salva o eterno poiché l'uomo piovi e meno e i fedeli vengono a mancare tra i figlioli degli uomini ciascuno mentisce parlando col prossimo parlano con labbro lusinghiero e con cuor doppio l'eterno recida tutte le labbra lusinghiere la lingua che parla alteramente quelli che dicono con le nostre lingue prevarremo le nostre labbra sono per noi chi sarà signore su noi per l'oppressione dei miseri per il grido d'angoscia dei bisognosi ora mi leverò dice l'eterno darò loro la salvezza alla quale anelano le parole dell'eterno sono parole pure sono argento affinato in un crogiuolo di terra purificato sette volte tuo eterno li proteggerai li preserverai da questa generazione in perpetuo gli empi vanno attorno da tutte le parti quando la bassezza siede in alto tra i figlioli degli uomini